e io sono Policenelle per ripeto, per ripeto, per ripeto. Una volta ho iniziato a affaticare il master perché il mestiere si è rimbarato, ma invece sono tutto avvocato, dottore, ingegnere, e sono tutto un po' di telefonino, TikTok, Instagram o selfie. Se noi non cagliamo la mentalità, noi, per tutta la vita, questa croce non vuole, non ci vuole mai portare. A me mi piace ciò buono, io malamente, senza bugie né falsità. Con me è una bella canzone una volta, che c'erano i sentimenti, c'erano l'amore, con gente, un marito, non stanno sticcando in zona moderna, non tenendo né capo e né culo. Con me è una bella canzone una volta. E chi comanda fa solo promesse e dice se tu mi dai una volta, io ti cagno a questa città. Ma posso fare una volta, perché la poppetta è indoviata, non sa lo farlo. E tu aspetti, aspetti. Perciò, mio caro pubblico, vostro servo pollicinelle, le piace ciò buono, io malamente, senza bugie né falsità. E per pepe, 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 pepe. E' venuto Natana, nel 2024. Come fosse bella, se non fosse più a guerra. Come fosse bella, se non siamo più a casa, se ci fossero più a tutti, se non fossero insieme, senza distinzione sociale. Come fosse bella, il 2024. se c'essessi la pace, se non si sentessi per la televisione a guerra e bomba, questi creatori che morono, queste mamme che lucano, come fosse bella, sin da chi stanno ci volessero tutti quanti più belli, e come fosse bella se c'essessi più lavoro, più diritto, più dignità, senza ne vinti e ne vincitori. E come fosse bella se Napoli vincesse la Coppa dei Campioni e i Pollucenelli, insieme a tutti, vincesse una città di azzurro, perché chi vi parla è Pollucenelli. Buon anno! E pepepe, pepepe, pepepe. Alla chitarra, Gustavo Martucci, nostro Purcinella, Angelo Iannelli. Gira di Geria di Angelo.